la malavita mafia andrangheta e camorra rovina del sud della mia terra rovina di mamme e di tanti figlioli che stanno zitti mentre si muore rovina di questa terra e di questo bel sole che per andare avanti ci vuole il protettore rovina degli studenti che vanno ancora a scuola se vogliono un lavoro devono battere la suola bisogna trovare il pane lontano da questa terra giorno per giorno questa maledetta guerra devono provare tanta umiliazione quando si parla di mafia in televisione noi poveri emigranti davvero troppo buoni ci fanno vergognare di essere terroni per non fare niente per la terra nostra e non saper dare una giusta risposta con queste righe rivolte ai mafiosi che con la pistola si sentono coraggiosi io dico che i soldi non valgono niente è meglio la libertà per gli amici e parenti quanto è brutto vivere tra sbarre e processi voi dentro senza soldi e fuori vi fanno fessi è meglio respirare boccate d'aria pura e stare tutta la vita in una cella scura mamme e figli vi daranno il perdono eppure i vostri cari acquistano un uomo buono lasciate perdere la droga e le maledette armi godetevi beati i vostri compleanni cambiamo il meridione che siamo noi capaci creiamo il lavoro e viviamo più felici mangiamoci il pane urliamo ad alta voce per tutto quanto il resto un segno di croce chiudo sperando che il mio sogno sia vera diventa realtà diventa storia vera diventa il futuro ancora migliore più bello più felice e pieno d'amore